L'inominato parla ai suoi bravi. Intanto l'inominato convoca i suoi bravi nella sala grande del castello. Sono circa una trentina e attendono incuriositi in silenzio. L'inominato alzò la mano come per mantenere quel silenzio improvviso. Alzò la testa che passava tutte quelle della brigata e disse: ascoltate tutti e nessuno appare se non interrogato. Figlioli, la strada per la quale siamo andati finora conduce nel fondo dell'inferno. Non ho un rimprovero che io voglio farvi, io che sono avanti a tutti, il peggiore di tutti. Ma sentite ciò che vado a dire. Dio misericordioso mi ha chiamato a mutar vita e io la muterò, l'ho già mutata. Così faccio con tutti voi. Sappiate dunque e tenete per fermo che sono risoluto di prima morire, che far più nulla contro la sua santa legge. Levo a ognuno di voi gli ordini scellerati che avete da me. Voi mi intendete, anzi vi comando di non far nulla di ciò che vi è raccomandato e tenete per fermo ugualmente che nessuno da qui in avanti potrà fare del male con la mia protezione al mio servizio. Chi vuole restare a questi patti sarà per me come un figliolo e mi troverai contento alla fine di quel giorno in cui non avessi mangiato per satollare l'ultimo di voi, con l'ultimo pane che mi rimanesse in casa. Chi non vuole gli sarà dato quello che gli è dovuto di salario e un regalo di più. Potrà andarsene, ma non metta più piede qui, quando non fosse per mutar vita, che per questo sarà sempre ricevuta a braccia aperte. Pensateci questa notte, domattina vi chiamerò uno a uno a darmi la risposta e allora vi darò nuovi ordini. Per ora ritiratevi ognuno al suo posto. E Dio, che ha usato con me tanta misericordia, vi mandi il buon pensiero. Quegli uomini se ne andarono storditi da un linguaggio così inaspettato e anche il loro padrone pensò di recarsi a dormire. Accostatosi al letto che la notte avanti le aveva serbato tante spine, l'inominato cadde in ginocchio con l'intenzione di pregare. In un cantuccio della memoria trovò quasi prodigiosamente le preghiere che aveva appreso da bambino e che per lunghi anni non aveva più recitato. Poi col desiderio ardente di spiare per ritrovare una coscienza nuova, uno stato il più vicino all'innocenza, riuscì ben presto ad addormentarsi. Donna Prassede. Il giorno seguente nel paesino di Lucia, in tutto il territorio di Lecco, non si parla che di lei. Dell'innominato, dell'arcivescovo e in maniera assai diversa di Don Rodrigo. Questi, fulminato dalla notizia sulla conversione del potente amico, sta per 2 giorni rintannato nel suo palazzotto con i bravi. Il terzo parte come un fuggitivo per Milano. Abbiamo già appreso che il cardinale sta per giungere in visita pastorale nel paese. Don Rodrigo sa che per volere del conte zio dovrebbe fare atto d'ossequio al porporato, perciò per togliersi da quell'imbarazzo se la sviglia in carrozza in compagnia del Griso e di parecchi altri bravi. Quella sera stessa giunge il cardinale, accolto con manifestazioni più straordinarie che altrove. Madonna Bondi, infastidita da tutto quel vocio e timoroso di dover rendere conto al suo superiore del matrimonio non celebrato, preferisce attendere l'arcivescovo dentro la chiesa. Dopo un breve discorso ai fedeli, Federico si ritira in canonica, dove si limita a chiedere al curato notizie di Renzo. Don Abbondio risponde che si tratta di un giovane, un po' vivo, un po' testardo, un po' collerico. Poi ad una precisa richiesta del cardinale non può fare a meno di aggiungere che è un galantuomo.
Soltanto Agnese e Lucia, ospiti del sarto a chiuso, sono in attesa di ritornare alla loro casa. Quando sono invitate a recarsi alla villa di Don Ferrante e Donna Prassede, una coppia d'alto affare, che è in villeggiatura poco lontano dal paesetto. Avendo sentito parlare di Lucia e delle sue disavventure, l'anziana signora desiderava conoscerla. Era Donna Prassede, una vecchia gentildonna molto inclinata a far del bene, mestiere certamente il più degno che l'uomo possa esercitare, ma che purtroppo può anche guastare, come tutti gli altri. Per fare il bene bisogna conoscerlo, e al pari di ogni altra cosa non possiamo conoscerlo che in mezzo alle nostre passioni, per mezzo dei nostri giudizi, con le nostre idee, le quali bene spesso stanno come possono. Con le idee della Prassede si regolava come dicono che si deve fare con gli amici. Ne aveva poche, ma a quelle poche era molto affezionato. Tra le poche ce n'era per disgrazia molte delle storte, e non erano quelle che le fossero mancare. Le accadeva quindi o di proporsi per bene ciò che non fosse, o di prendere per mezzi cose che potessero piuttosto far uscire dalla parte opposta, o di crederne leciti di quelli che non lo fossero punto, per una certa supposizione inconfusa, che chi fa più del suo dovere possa far più di quel che avrebbe diritto. Le accadeva di non vedere nel fatto ciò che c'era di reale, o di vederci ciò che non c'era. E molte altre cose simili che possono accadere e che accadono a tutti, senza accettuarne i migliori. Ma la donna Prassede, troppo spesso e non di rado, tutte in una volta. A sentire il gran caso di Lucia e tutto ciò che in quell'occasione si diceva della giovane, le venne la curiosità di vederla e mandò una carrozza con un vecchio bracciere a prendere la madre e la figlia. Questa si stringeva nelle spalle e pregava il sarto, il quale aveva fatta loro l'ambasciata, che trovasse maniera di scusarla, finché si era trattato di gente alla buona che cercava di conoscere la giovane del miracolo. Il sarto le aveva reso volentieri un tal servizio, ma in questo caso il rifiuto gli pareva una specie di ribellione. Fece tanti versi, tante esclamazioni, disse tante cose, e che non si faceva così, e che c'era una casa grande, e che ai signori non si dice di no, e che poteva essere la loro fortuna, e che la signora della Prassede, oltre al resto, era anche una santa. Tante cose, insomma, che Lucia si dovette arrendere. Molto più che Agnese confermava tutte quelle ragioni con altrettanti sicuro. Arrivati davanti alla signora, essa fece loro grande accoglienza e molte congratulazioni, interrogò, consigliò, il tutto con una certa superiorità quasi innata, ma corretta da tante espressioni umili, temperata da tanta premura, condita di tanta spiritualità, che Agnese quasi subito, Lucia poco dopo, cominciarono a sentirsi sollevate dal rispetto premente che da principio aveva loro incusso quella signorile presenza, anzi, ci trovarono una certa attrattiva. E per venire alle corti donna Prassede, sentendo che il cardinale si era incaricato di trovare da Lucia un ricovero, punta dal desiderio di secondare e di prevenire a un tratto con la buona intenzione, si esibì di prendere la giovane in casa, dove senza essere addetta ad alcun servizio particolare, potrebbe a piacer suo aiutare le altre donne nei loro lavori. E si aggiunse che penserebbe lei a darne parte a Monsignore.
Oltre il bene chiaro e immediato che c'era in un'opera tale, donna Prassede ce ne vedeva e se ne proponeva un altro, forse più considerabile, secondo lei. Di raddrizzare un cervello, di mettere sulla buona strada chi ne aveva gran bisogno, perché fin da quando aveva sentito la prima volta parlare di Lucia, si era subito persuaso che una giovane la quale aveva potuto promettersi a un poco di buono, a un sedizioso, a uno scampaforca, insomma. Qualche magagna, qualche pecca nascosta la doveva avere. Dimmi che pratiche e ti dirò chi sei. La visita di Lucia aveva confermato quella persuasione. Non che in fondo, come si dice, non le paresse una buona giovane. Ma c'era molto da ridire. Quella testina bassa, col mento inchiodato sulla fontanella della gola. Quel non rispondere, o rispondere secco secco, come per forza. Potevano indicarmi recondia, ma denotavano sicuramente molta caparbietà. Non ci voleva molto a indovinare che quella testina aveva le sue idee, e quell'arrossire ogni momento, e quel trattenere i sospiri. 2 occhioni poi che a donna Prassede non piaceva un punto. Teneva essa per certo, come se lo sapesse di buon luogo, che tutte le sciagure di Lucia erano una punizione del cielo per la sua amicizia con quel poco di buono, e un avviso per far che se ne staccasse affatto. E stante questo si proponeva di cooperare a un così buona fine. Giacché, come diceva spesso agli altri e a se stessa, tutto il suo studio era di secondare i voleri del cielo, ma faceva spesso uno sbaglio grosso, che era di prendere per cielo il suo cervello. Nonostante le riserve che formula dentro di sé sul conto di Lucia, donna Prassede le offre ospitalità nella sua casa, finché la giovane non possa ritornare in paese. Il marito Don Ferrante, che si dà aria di grande erudito, è invece una testa vuota. Viene incaricato di stendere la lettera per chiedere il consenso al cardinale. Federico Borromeo, nella sua saggezza, probabilmente non avrebbe scelto quella persona come protettrice di Lucia, ma lascia fare per non andare contro la buona intenzione di quella gentildonna. Ed ecco che Don Abbondio viene chiamato dall'arcivescovo a rendere conto del suo operato.